BAM BABAM! BAM BAM BAM! BAM BAM BAM! Ciao Jack! Ho cambiato idea! Mi hanno detto che hai fatto di averlo! Dammi la mano! Adesso chiudi gli occhi! Forza! Adesso vieni su! Ora aggrappati alla ringhiera! Tieni gli occhi chiusi e non spiriti a me! Non spirito! Adesso sali sulla ringhiera! Reggiti! Reggiti! C'è meglio che chiudi! Ti fidi di te! Mi fido di te! Va bene! Apri gli occhi! Sto volando! Jack! Mi fido di te! Ehi! Gli occhi! Ehi! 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 Grazie per la visione!